rumba roba magica super secolare la natura non l'ha mangiato no ma c'è ancora il tronco sicuramente ci sarà non iniziano le bestie i più vecchi di tale sicuramente no crescono poco lentamente di brutto già fai dal cambiamento glaciale che radici a questo ci può fare qua mi ha cominciato a piacere l'atmosfera era più bello no nix andiamo sui due mica Quota 2000 Più IVA Vedi qua Vedi qua Chiam La lupa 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 La lupa